Una giornata di grande emozione all'insegna del ricordo, ma anche della sana competizione a cavallo, quella ospitata dalla spiaggia del suggestivo lungomare di Roccella Ionica, in occasione della settima edizione del Memore al Vincenzo Vallelonga. Un evento che si rinnova ogni anno per volere della famiglia, dei figli Andrea e Giuseppe e degli amici, tra cui Preziosa, è stata soprattutto la collaborazione di Mario Franco e dei concittadini di Vincenzo, mancato all'affetto dei suoi cari il 23 marzo del 2012. In suo onore, ogni anno, il lato nord del lungomare roccellese è il raduno di appassionati, curiosi, turisti e residenti che assistono ad una manifestazione spettacolare ed entusiasmante con protagonisti i cavalli. A gareggiare anche quest'anno, Merenghetti, l'ammata cavalla di Vincenzo, condotta dal figlio Andrea. Due, le gare nel corso del Memorial, si è partiti con la Gincana, dove a primeggiare è stato Salvatore Sbarra, secondo posto per Andrea Vallelonga e terzo per Domenico Fuda. A seguire, la gara di velocità, in questo caso sul podio, prima Alessia Angeletta, secondo Nardo Aversa e terzo Gianfranco Archinà. All'evento hanno preso parte anche i giovani allievi del maneggio Cowboy Dream di Marcinà. Tra i bambini, primo classificato Nicolino Zappia, secondo Francesca Fuda e terzo Salvatore Fuda. Una manifestazione, dunque, che conferma il suo successo e che negli anni si è consolidata e oggi rappresenta un costante, atteso e partecipato appuntamento per il territorio. Un modo per ricordare una persona, un gran lavoratore, troppo presto strappato alla vita, che aveva nei cavalli la sua grande passione e nella famiglia il suo più grande amore.